Finisce con i tifosi gialloblu festanti e i sostenitori di casa ad applaudire comunque i propri beniamini la vincente sfida del Nino Novara, che ha visto il Licata vincere ancora una volta in trasferta contro il temibile Ribera, sino a questa giornata tra le mura amiche imbattuto e con la porta inviolata. È stata una gara dai due volti, con un bel Ribera nel primo tempo che ha tenuto bene il campo e un Licata che nei secondi 45 minuti con il piglio della capolista ha sfruttato le uniche due indecisioni della difesa crispina, infilando per ben due volte Talluto, prima con Daniele Uniemi e poi con Ezio Petrolà, da poco arrivati in riva al Salso ma già decisivi con le loro reti. Il pre-gara è stato caratterizzato dalla commovente celebrazione del ricordo per la scomparsa improvvisa dell'ex DS riberese Daniele Giannone, ricordato da entrambe le tifoserie con striscioni e immagini, nonché da un toccante minuto di silenzio. Ma anche in casa Licata una disgrazia ha sconvolto tutto l'ambiente, con la notizia della morte del giovane sedicenne Antonio Attisano, figlio dell'ex dirigente gialloblu Giuseppe Attisano. Dunque, lutto al braccio per entrambe le squadre. Passando alla gara, l'allenatore e giocatore montalbano ha dovuto rinunciare agli squalificati Ligreci, Campisi e Raimondi, nonché all'ultimo momento anche al centravanti Bellavia, fermatosi durante il riscaldamento. Nel Licata assente il solo Giovanni Butticè, con Tommaso Napoli che ha messo in campo questa formazione: Fagone a difesa della porta, terzino destro Pira, centrali Armenio e Semprevivo, piangente terzino sinistro, fascia destra affidata a Mustafa, Grillo in cabina di regia, compagno di reparto Cavaleri e Uniemi sulla sinistra. Ancora una volta tandem offensivo composto da Di Somma e Bernardo. Le uniche azioni degne di nota del primo tempo sono un paio. Al primo minuto ci prova Mancino su punizione, ma la sfera finisce al lato. Molto più pericolosa l'azione riberese al sesto minuto, con Galluzzo che supera due avversari, serve sulla sinistra Cottone che mette un ottimo pallone in mezzo, ma Russo non arriva all'appuntamento con la sfera che attraversa tutta l'area piccola. Il pallino del gioco lo tiene il Ribera, il Licata ha difficoltà nell'impostare e la prima mezz'ora è un susseguirsi di errori in fase offensiva dei gialloblu, ma i padroni di casa, sebbene tengano per più tempo il possesso palla, non creano pericoli alle parti di Fagone, con la prima frazione che si chiude sullo 0-0 e senza grandi sussulti. Nella ripresa è sempre il Ribera a rendersi pericolosissimo. Al 48esimo corner dalla sinistra di Russo, Fagone smanaccia, ma la sfera finisce dalle parti di Montalbano che rimette in mezzo. Arriva Galluzzo che colpisce a botta sicura, ma Fagone si supera mandando in angolo con un colpo di Reni. 2 minuti più tardi, altro tentativo da calcio da fermo per il Ribera, ma Martorana spedisce alto. I biancazzurri credono nel colpaccio, ma nel loro momento migliore il Licata passa. Minuto 60, lancio di Pira alle retrovie per Bernardo, che defilato sulla destra mette un bel pallone in aria. Uniemi, lasciato incredibilmente solo, stoppa e batte freddamente Talluto. 1-0 e seconda rete in campionato per l'esterno palermitano. Il Ribera tenta di riorganizzarsi e ha una buona occasione per pareggiare i conti al 67esimo. Su un corner sempre di Russo svetta tutto solo l'ex Russello, ma la sua conclusione finisce al lato. Il Licata controlla bene la gara e corre pochi rischi. Non contento, Tommaso Napoli rinfresca il reparto d'attacco inserendo prima Iannello per Uniemi e poi Petrolà per Bernardo. Quest'ultimo risulterà un cambio decisivo. Infatti, dopo appena 2 minuti al suo ingresso, Petrolà sfrutta alla grande un errore di Russello e da 35 metri fa partire un bolide che si insalca alle spalle di un Talluto fuori posizione. Al triplice fischio è festa grande in casa Licata, con i giocatori dopo aver festeggiato sotto i propri tifosi in scena una stravagante esultanza.